Il battello attraccato a Santa Maria Elisabetta e diretto a Punta Sabbioni era per 400 passeggeri. A bordo erano 100 e poco più, ma quel poco più, pare circa una dozzina, in tempo di distanziamenti anticontagio da coronavirus, fa davvero la differenza. La differenza tra poter partire o meno. Il capitano ha scelto di non partire, una decisione che ha generato 40 minuti di caos e discussioni concitate al limite dell'insulto fino all'arrivo dei carabinieri. Lui ha rispettato l'ordine di servizio impartito dalla direzione aziendale per il mantenimento del distanziamento sociale. Non aveva altra scelta. Nell'incontro che abbiamo fatto il 6 di maggio con l'amministrazione comunale abbiamo evidenziato che ci sono delle criticità e quindi abbiamo chiesto dei rinforzi da fare in maniera chirurgica nelle fasce, nelle punte orarie del pendolarismo soprattutto. Accorgimenti che però potrebbero rivelarsi insufficienti con le ulteriori riprese di attività previste dal 18 maggio. I sindacati hanno chiesto un incontro al prefetto. La situazione potrebbe essere tale da rendere necessaria la presenza delle forze dell'ordine. Quando i bavoretti sono pochi, per le note ragioni che conosciamo oramai tutti, e le persone hanno necessità di una mobilità, soprattutto nel comparto di acqua, perché nessuno ha ancora imparato a camminare sull'acqua, le persone poi, alcuni sono rispettose delle leggi, altri invece possono anche dare in escandescenza. Una parola tira l'altra e purtroppo poi succedono questi spiacevoli accadimenti. I sindacati del trasporto pubblico si sono confrontati con l'assessore regionale Elisa De Berti, manifestando anche la difficoltà che a volte si incontra nel far rispettare l'obbligo di mascherina ad alcuni passeggeri che salgono sui mezzi pubblici. Noi come agenti di pubblico servizio non abbiamo la facoltà di usare la coercizione. Certo inviteremo i passeggeri in questo senso, però sicuramente occorre l'appoggio e l'ausilio delle forze dell'ordine. Altra cosa che abbiamo chiesto all'assessore, la possibilità di valutare di aumentare la capacità di imbarco dei mezzi, analogamente come è stato fatto in Lombardia e a Milano, proprio per venire incontro alle necessità dell'utenza.